Alessandra Graziotti, testo tratto dall'opera Lo specchio di Eva, trasposizione di un corpo e della sua anima. Rupe mutevole, edizioni. Un figlio non donato, un figlio che non nascerà da un desiderio, un figlio che non conoscerà mai la luce. Rimasto per secoli nella mia mente sterile, suono soave di pianti infantili, desiderio di mani piccole, come dolci petali di fiori bianchi, bocca rosa, piena di parole ancora da far nascere, quel bambino che non vedrò mai crescere. Rumori nella notte, che non saranno i tuoi capricci. Voglia di stringerti a me, creatura mia mai nata. Nella notte con te, io, piangerò, nella culla del mio cuore, che rimarrà per sempre immobile e vuota.